Oggi ci troviamo in una situazione decisamente inconsueta, credo che sia il primo video che vi propongo en plein air, come direbbero i cugini francesi, e con questo sfondo molto verde, ancorché decisamente invernale, della mia casa Ser Hugo. Raramente io parlo del piccolo borgo casale di Ser Hugo, in cui vivo ormai da 23 anni, però oggi mi sembrava arrivato il momento di parlare anche di questo. E perché ho scelto questa situazione assolutamente bucolica, anzi usiamo il termine country, così come in qualche modo country è il cappello che vedete che è un Dawson originale, acquistato da me qualche anno fa a Lubbock nel Texas. È tutto per introdurre il disco di cui vi voglio parlare oggi, che è in realtà un vecchio disco che io ho realizzato ormai tanti anni fa, il secondo di due, con uno straordinario gruppo, guarda caso, specializzato nella musica acustica, in particolare country, che sono i Mideando string quintet. String non vi inganni il termine string, non sto parlando di violini e violoncelli e viole, come normalmente si associa questo termine al concetto di string, no, qui abbiamo chitarre, mandolino, contrabbasso, ovviamente voce. Nelle sue mutevoli configurazioni il Mideando vedono sempre un po' come faro, come unus interpare, se il mio carissimo amico Stefano Sant'Angelo, il mandolino più veloce del West, potremmo definirlo così. Allora, questo disco di cui vedete adesso scorrere in sovraimpressione la copertina è un disco a cui io tengo molto e che ha avuto anche molto successo a livello internazionale, internazionale non solo europeo ma anche americano, perché grazie a questo disco i Mideando sono stati invitati ormai un po' di anni fa a partecipare al più importante festival country del mondo, direi, nella patria assoluta del country, che è Nashville. Quindi, insomma, sicuramente un motivo d'orgoglio e d'onore. Il disco è andato molto bene a suo tempo, però, insomma, ci tengo a riproporlo anche perché c'è un motivo legato al fatto che finalmente, dopo tanto tempo, dovremmo essere, addirittura, ad arrivo nei prossimi mesi con la produzione del nuovo disco dei Mideando, appunto. Un disco di cui non vi anticipo assolutamente nulla, perché non vi anticipo nulla, insomma, un po' di sorpresa non guasta mai, ma che credo non solo rinfrescherà i fasti del recente passato, ma speriamo ne accentui ancora la portata e l'importanza, perché veramente, come sentirete già nell'ascolto che vi sto per regalare al termine di questo video, stiamo parlando di un gruppo fenomenale e assolutamente notevole e su cui mettere il classico asterisco di attenzione. Direi che possiamo concludere qui e rimandandovi, appunto, a questo piccolo ascolto dal secondo dei due dischi realizzato con Mideando e, che dire, mai come oggi, that's all, folks! Just across the borderline, someone wrote your sweetest name. A WONDERFUL TOWN, WONDERFUL TOWN The dream is the country, the town is the truth I see your eyes today, the shadows are blue A WONDERFUL TOWN, WONDERFUL TOWN I'm driving my car, I'm singing about you in the starry sky As time goes by, I'm driving to you in the world tonight I read you on the paper, I meet you on TV I list to my radio, your chant is here WONDERFUL TOWN, WONDERFUL TOWN Secrets, lies, music on air, crosswalk puzzle and silent smoke A WONDERFUL TOWN, WONDERFUL TOWN I'm driving my car, I'm singing about you in the starry sky As time goes by, I'm driving to you in the world tonight A WONDERFUL TOWN, WONDERFUL TOWN, WONDERFUL TOWN A WONDERFUL TOWN, WONDERFUL TOWN I'm driving my car, I'm singing about you in the starry sky As time goes by, I'm driving to you in the world tonight As time goes by, I'm driving to you in the world to you as an adult tonight As time goes by, I'm driving to you in the world to you in the world I'm driving my car I'm singing about you in the starry sky As time goes by I'm driving to you With the world tonight